ma che bontà, piace al ricco e anche al paesa. Polenta, schiedo pure il baccalà, che forma e sa la nostra. Di nuovo a Brescia in tavola, grazie a voi e grazie alla nostra brava e bella e simpatica non dai, schiutelo, bando alle ciance. Oggi prepariamo uccelli scappati. Uccellini scappati. Uccellini scappati, sì, uccelli scappati, Va bene, li seguiamo, andremo a vedere dove sono andate a finire. Fettine di lonza di maiale, le mettons sul nos belta e ri e le battom un pitini. Dopo sto massimo una bella fettina dell'art, bello fino, e una bella fogliolina de salvia. Salvia. Dopo che fa il ridulon bene e sbiso. Ehi, chi dardan con la faccia del sgregnapolo lì? Con la faccia di che? Gregnapolo! Se mio cosa è la gregnapolo? Ma che bontà! Non lo so, giuro, non lo so. Dicono che è maschile in italiano, che fa anche un po' ribrezzo, mi hanno detto così. Non lo so, è la prima volta che la sento. Ma no, Rodolfo, io chissà che aspettative che riponevo in lei. Non lo so, giuro, non lo so. Gregnapolo, cioè non a te, dico, non voglio offendere. Che caspita è sto gregnapolo? Potrebbe essere il pipistrello. Il pipistrello, lei dice pipistrello, tu? Mi fido della mia collega. C'è sempre da fidarsi delle colleghe, ma tu quando vedi un pipistrello stai tranquillo o ti allarmi? Mi chiudo in casa perché so che si attaccano ai capelli. La gregnapolo. Ma mai sentita? Mi hanno detto pure che non sta proprio in terra, svolazza. Sarà un po'... Boh, passerotto, ma non credo proprio. Passerotto, non andare via. Nei tuoi occhi il sole muore già. Basta che sei stuna come un campanù. Si canta. E senti l'accetta che la lascia io cosa le la gregnapolo. Brava. Mio come te, che ti sei mai ne. Andiamo avanti con la ricettina degli usi di scapazzo. Allora, ricapitolando. Fettina di lonza, fettina dell'art, joima, che le manine ve le vedile. Fettina dell'art, fettina de salvio, ridulì, stuzzicadente, metto un tet de una bella padella con un po' di botteri, salum, e fa una quarantina di minuti, ci giriamo almeno una volta e si sa che sbe e dappertutto. E con una bella pulintina i nostri uccellini scappati è pronti da portare in tavola. Oh, no, però Federica, scusa, uccellini scappati. Dove sono scappati questi uccellini? Insieme alla gregnapolo, va, corri Godre, corri. Sì, dai. Perché vi trovate così? Grazie per essere stati in nostra compagnia. Tutte le ricette le trovate sempre su www.bresciaintavola.com e grazie anche alla nostra splendida Anna Bossini, che è l'autrice di queste ricette. Lei ha studiato, lei è preparata, non come te, lo vedi che tu leggi così, ma mica. Dai. Le ricette e le puntate di Brescia in Tavola sul sito internet bresciaintavola.com.